Fare un multipiano di un piano in realtà nella zona del Cantarane era funzionale a pedonalizzare Piazza Duomo. Siamo l'unica città del Veneto che parcheggia le sue auto in Piazza Duomo, nel salotto della città. Partito Democratico a Treviso all'attacco dopo il via libera in giunta per l'intervento al Parc Cantarane con la realizzazione di 100 posti a raso. Niente multipiano quindi, che secondo il PD avrebbe dato risposte a quelle che sono le richieste di cittadini e commercianti. Questa pandemia ci fa ripensare anche gli spazi comuni della nostra città. I commercianti e i bar chiedono più spazi, i residenti chiedono nuovi spazi pedonalizzati in piazza Pio X. Dovremmo ripensare con coraggio la nostra città, un'occasione persa. Non ci convince, aggiunge Pelloni, l'idea di città che ha questa amministrazione. Questa amministrazione, pur di rinnegare quello che ha fatto di buono la precedente, ne fa tutto il contrario. Nei 5 anni di opposizione, quelli che oggi stanno governando la città hanno protestato lungamente contro il parcheggio al patinodromo per poi farlo e non hanno detto una parola sul Cantarane per poi cancellarlo. In Consiglio Comunale chiederemo maggior coerenza riguardo agli atti che hanno fatto quando erano opposizione.